Il nostro amore per la musica ci ha portato anche a guardarci intorno e ad aprire, come ci piace dire, una piccola finestra sul mondo. Perché naturalmente la musica popolare è la musica del popolo, della gente. E quindi ci siamo così guardati intorno e abbiamo iniziato anche a studiare la musica tradizionale dal mondo. Quindi da ormai qualche anno curiamo anche musiche tradizionali internazionali, come la musica irlandese, messicana, americana anche. E quindi tutto questo ci permette così di approfondire la nostra conoscenza ed ampliarla e trasmetterla con grande persone. Sono Natascia Ducci e sono cantante e ballerina dei Selva Cupina. E faccio parte di questo gruppo praticamente sin dalle sue origini perché è nato da una passione comune mia e di altri componenti del gruppo. E quindi con grande amore faccio parte di questo gruppo e cerco di dare il mio piccolo contributo ai fini del divertimento e della realizzazione dei nostri obiettivi. E quindi con grande amore. Salve a tutti, sono Dario Altavilla, fratello di Tony Altavilla e un altro membro del gruppo. Faccio parte di Selva Cupina fin dall'inizio, quasi da cinque anni ormai. Che dire, c'è comune la passione per la musica popolare. Ciao, sono Vincenzo del Tassuglia e faccio parte del gruppo Selva Cupina da circa un anno. Grazie a questo gruppo che mi ha invitato in pratica a cantare questi canti popolari, cerco di trasmettere la mia passione a questi ragazzi. Ciao a tutti, sono Emma Pavona, violinista del gruppo Selva Cupina. Ne faccio parte da circa cinque anni e sono molto contenta perché è una bellissima esperienza. Ciao a tutti, Tony Altavilla, anche io faccio parte di Selva Cupina, armonicista e tamburellista di Selva Cupina da cinque anni. Da otto anni per seguito la tradizione popolare dal punto di vista musicale, appassionato delle nostre tradizioni locali, quindi di tutta l'area di Taranto. Salve a tutti, sono Michael, argentina di San Marzano, mi sono delegato al gruppo Selva Cupina da circa un anno. Suono con loro per passione delle nostre origini e suono il tamburello da circa sette otto anni. Matico che ora, mi sono ragazzi… Sì, stanno fitto la tua? Sì, stanno fitto la Cemava. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.